benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Sanguinoso delitto nelle strade di Riposto. Un uomo insegue il fratello sul lungomare e lo uccide a colpi di mannaia. Arrestato. I due, pescivendoli, avevano da tempo contrasti personali. Feriti il padre dell'assassino e la nipote, che hanno cercato inutilmente di evitare il peggio. Ragusa, marito e moglie protagonisti della truffa del finto carabiniere. Avevano sottratto con l'inganno 150.000 euro a una donna. Arrestato lui. Lei era già in carcere per un'altra recentissima truffa. E a San Michele di Ganzaria, tradito dal DNA lasciato su un bicchiere, un altro finto carabiniere, complice di una truffa da 18.000 euro. Weekend al mare, alla riscoperta dell'isola Lachea ad Aci Trezza per ammirare i faraglioni da una prospettiva unica e sfuggire al caldo asfissiante. Severi controlli, come vedete, per chi sfreccia pericolosamente in moto d'acqua. Emergenza idrica senza fine a Siracusa. Tra blackout elettrici e rete colabrodo i rubinetti sono a secco in diverse zone della città. Ad Agrigento ancora proteste dei cittadini di Maddalusa, senza acqua da quasi 2 mesi. Palermo già affollata di turisti e fedeli in attesa dei momenti più emozionanti del festino di Santa Rosalia martedì, con la sfilata del carro della Santuzza. Anche la Sicilia commossa per la morte di Peppino Di Capri e di Buseto Palizzolo nel trapanese Alessandro, il bambino che vedete e che ha interpretato Peppino, piccolo pianista nel film TV Champagne. 50 anni fa un memorabile concerto del cantautore a Selinunte. Calcio, primi allenamenti in ritiro per il Palermo, che ha iniziato la preparazione in Trentino insieme con gli ultimi arrivati, Hernani, Estevez e Cassandro. Da lunedì nasce al Massimino il nuovo Catania targato Longo. La prima fase di ritiro si concluderà il 26. Bentrovati, sanguinoso omicidio a Riposto, paese della zona ionica della Sicilia. Al culmine di una lite, un pescivendolo ha ucciso il fratello con una mannaia e ha ferito il padre e la nipote. È stato arrestato. Adelaide Barbagallo. Ucciso in maniera spietata con una mannaia, efferato omicidio sul lungomare di Riposto, paese della Riviera Ionica in provincia di Catania. Tutto è iniziato dentro la pescheria, dove la tensione tra due fratelli titolari dell'attività è degenerata in una carneficina. Sconvolgente la dinamica. Tra le mura del locale, prima le urla strazianti di una lite furibonda, l'ennesima di una lunga scia di contrasti familiari mai sopiti. Poi, con una furia omicida, Giovanni Guerrera, 63 anni, impugna una mannaia, la stessa che viene utilizzata per squartare i pesci, e colpisce non una ma più volte il fratello Lino, di 61 anni, che ha tentato disperatamente di sfuggire ai fendenti, scappando in via Duca del Mare, una traversa del lungomare Pantano, ma l'aggressore lo ha inseguito, continuando a colpirlo ripetutamente e senza pietà. Trasportato d'urgenza all'ospedale di Giarre, Lino Guerrera è deceduto poco dopo il ricovero. Nel disperato tentativo di sventare il massacro e disarmare il figlio, l'anziano padre della vittima è rimasto gravemente ferito. L'uomo si trova ora ricoverato in codice rosso e con la prognosi riservata. Con lui anche la nipote, sotto shock, rimasta ferita ma in modo meno grave. A riuscire a fermare l'aggressore sarebbe stato un dipendente. Giovanni Guerrera è stato arrestato per omicidio volontario dai carabinieri di Riposto e della compagnia di Giarre. Sull'accaduto la procura di Catania ha aperto un'inchiesta. E anche a Balestrate, nel Palermitano, c'è stata una lite con accoltellamento nella notte nel corso principale. Per fortuna la vittima è fuori pericolo. L'aggressore, arrestato per tentato omicidio, era ubriaco. Ad Avola, nella Siracusano, i carabinieri hanno arrestato un uomo che al pronto soccorso dell'ospedale insisteva con veemenza per entrare nella stanza dove i medici stavano visitando la figlia,
rimasta coinvolta in un incidente stradale. All'arrivo dei militari l'uomo li ha aggrediti. Altra violenza ad Agrigento, all'ospedale San Giovanni di Dio, uno straniero ha dato in escandescenze contro medici, personale sanitario, una guardia giurata e anche agenti di polizia. Si era acceso una sigaretta nell'area del bar della struttura. Bloccato, è stato denunciato per resistenza. Catania, ferito con 2 colpi di pistola a una gamba per 40 euro. Chiariti i particolari della sparatoria dell'11 marzo a Librino, che aveva portato all'arresto di un 52enne per porto illegale di armi e lesioni personali. Dalle indagini, fanno notare gli investigatori, è emersa l'omertà della vittima, che in un primo tempo ha impedito approfondimenti delle indagini. A Ragusa, bottino di oltre 150.000 euro per una coppia protagonista della truffa del finto carabiniere. Vittima una donna che poverina temeva per le sorti del marito. Il truffatore è stato arrestato, la moglie era già in carcere per un altro recente raggiro. Veronica Barbarino. Sono il maresciallo Domenico Rossi dei Carabinieri della stazione di Ragusa Ibla. Suo marito è stato arrestato per una rapina in gioielleria. Serve una somma di denaro per evitare il carcere. Tra poco arriverà un generale a ritirarla. Dall'altro lato del capo del telefono c'è una donna di 57 anni di Ragusa. Presa dal panico per la sorte del marito, nel giro di pochi minuti consegna denaro contante e gioielli per un valore complessivo di oltre 150.000 euro a quello che crede essere un ufficiale dell'arma. Solo alcune ore dopo la donna si rende conto di essere stata raggirata e denuncia tutto al vero 112. Avviate le indagini, i carabinieri, coordinati dalla Procura di Ragusa, hanno identificato i presunti responsabili, 2 coniugi siracusani di 54 e 50 anni, già aggravati da plurimi precedenti specifici. L'uomo è stato arrestato nella sua abitazione di Belvedere, nel Siracusano. La moglie, già detenuta nel carcere Pagliarelli di Palermo per un'altra presunta truffa, è stata raggiunta da una nuova ordinanza di arresti domiciliari. Le forze dell'ordine ricordano che carabinieri, polizia e altre istituzioni non chiedono mai denaro o gioielli per risolvere vicende giudiziarie. In caso di telefonate sospette è fondamentale interrompere la conversazione e contattare immediatamente il 112. In un'altra truffa del finto carabiniere a San Michele di Ganzaria, vicino a Catania, è stato arrestato l'autore, tradito da una traccia di DNA che aveva lasciato in un bicchiere in casa della vittima. I particolari con Adelaide Barbagallo. In questo video, che è servito agli inquirenti per completare le indagini, lo vediamo scendere dall'auto e dirigersi a casa della vittima designata, per poi, poco dopo, in gran fretta risalire sull'autovettura e fuggire. Pensava di avercela fatta, ma è stato tradito dal DNA lasciato su un bicchiere di plastica con cui aveva bevuto dell'acqua offertagli dalla vittima, un 38enne che, con la tecnica del falso carabiniere commessa ai danni di una 69enne di San Michele di Ganzaria, è riuscito a farsi consegnare 18.000 euro in contanti e diversi oggetti preziosi. L'uomo è stato arrestato dai militari dell'Arma della compagnia di Catania Fontana Rossa in esecuzione di un'ordinanza cautelare in carcere emessa dal GIP di Caltagirone su richiesta della locale procura per truffa aggravata. Le indagini condotte dai carabinieri della stazione di San Michele di Ganzaria hanno consentito di ricostruire l'intera vicenda attraverso un articolato lavoro investigativo che si è avvalso dell'esame dei video di sistemi di sorveglianza e degli accertamenti eseguiti alla sezione investigazioni scientifiche dei Carabinieri di Catania e dal RIS di Messina, che sono riusciti a estrapolare il DNA dell'indagato dal bicchiere utilizzato per bere in casa della vittima. 2 incidenti mortali nelle ultime ore sulla statale tra Naro e Canicattì, nell'Agrigentino. Un pensionato di 81 anni, Giuseppe Lumera, molto conosciuto ad Agrigento, ha perso la vita nello scontro con un furgoncino guidato da un giovane di Canicattì rimasto ferito. A Messina è morto un uomo investito e trascinato per 30 metri da un motociclista senza assicurazione. Weekend al mare per chi può.
All'isola Lachea, ad Acitrezza, cresce il fascino di un mare lontano dalla folla. Tra natura protetta e i tradizionali barcaioli della Trezza, i visitatori riscoprono i faraglioni da una prospettiva unica e intanto aumentano i controlli in mare contro la navigazione pericolosa, le moto d'acqua ad alta velocità e il mancato rispetto delle regole. Eva Spampinato. Arrivano ad Acitrezza di buon'ora per conquistare uno degli angoli più ambiti della Riviera dei Ciclopi. Il primo viaggio lo fanno con noi. Un rimedio all'affollamento da spiaggia, al caro ombrellone e al vicino rumoroso. Non si ha tanta confusione attorno, che è quello che magari poi ci innervosiamo alla fine. Se ti adatti allo scoglio, ovviamente certo non è la comodità della sabbia, però a livello di mare, di bagno e di fauna soprattutto è bellissimo. Vi siete portati anche un po' di scorte e viveri? Mia suocera sicuramente si è attrezzata per mangiare qualcosa. Siamo all'isola Lachea, riserva naturale, dove il tempo sembra essersi fermato e dove i turisti scoprono una prospettiva spettacolare, secolare e inedita dei faraglioni. Qualche gradino e si arriva in cima all'isola Lachea, dove lo scatto è d'obbligo per immortalare il panorama mozzafiato. Ad accompagnare qui i bagnanti ci sono i Caronti della Trezza, barcaioli d'esperienza che guidano le barchette di legno da generazioni. Un luogo dove la natura e le regole devono essere severamente rispettate anche per chi vive il mare dalle imbarcazioni o a bordo di canoe, pattini, SUP. Dobbiamo avere delle moderazioni anche col volume della musica, rispettare l'ambiente, quindi evitare di inquinare. C'è gente che esce, magari non sa bene le regole del mare, quindi un po' strafà, ecco. E mentre il Codacons chiede più controlli su moto ad acqua e natanti, la polizia pattuglia le acque lungo tutta la costa catanese per evitare che si ripetano scene come quelle vissute nel golfo di Capozafferano a Palermo, dove la Guardia di Finanza ha individuato la terza persona che lo scorso 21 giugno ha sfrecciato con un acquascooter in modo spericolato, insieme con altre 2 persone poi arrestate. Emergenza idrica senza fine a Siracusa. Tra blackout elettrici e soprattutto rete colabrodo, i rubinetti restano a secco in diverse zone della città. I disagi maggiori nel centro storico affollato di turisti. Francesco Aloi. L'acqua è vitale per tutti e in qualsiasi posto. Immagini adesso in un posto turistico come Ortigia. A Siracusa già da diversi mesi è emergenza idrica, a fasi alterne in diversi quartieri della città. Qui siamo a Ortigia. Addirittura siamo stati un mese fa anche diversi giorni senza avere acqua nei nostri rubinetti. L'acqua è un dono per tutti, deve essere gratuita. Non dobbiamo essere costretti di comprare l'acqua per farci la doccia, per lavare e per cucinare. Il centro storico è affollato di turisti non solo tra i vicoli, ma piene sono anche le strutture ricettive. E la mancanza di acqua non è certamente un bel biglietto da visita per la città. A pagarne il conto sono anche bar e ristoranti. Chiederei alle autorità di competenza di sistemare questa situazione, perché altrimenti il turismo va a picco, secondo me. Nella gestione del servizio idrico a Siam è subentrata Retusacque, società nuova, problemi vecchi, perché la rete è quella che andrebbe cambiata. Tubazioni colabrodo e acqua che si disperde ovunque. Sul sito del gestore si moltiplicano gli avvisi di interruzioni idriche e la protezione civile è sempre pronta con le autobotti. Non siamo né contenti né soddisfatti, spereremo sicuramente di non avere queste problematiche. Siamo in contatto continuo con il gestore dell'acqua. Ma con il caldo tutto diventa insopportabile e prima di aprire il rubinetto ci si chiede: l'acqua c'è o non c'è? Questo è il dilemma. Questo a Siracusa, e ad Agrigento è ancora protesta dei cittadini di Maddalusa, senza acqua da quasi 2 mesi, e dal vertice in prefettura sull'emergenza arriva una stretta. Davide Sardo.
Emergenza senza fine a Maddalusa, quartiere di Agrigento. Dopo quasi 2 mesi senza acqua arriva una nuova stretta. Dal vertice in prefettura emerge che le autobotti saranno autorizzate solo in casi eccezionali e dopo verifiche da parte del comune. Per le famiglie più fragili sarà possibile ottenere un rifornimento straordinario, ma solo in presenza di gravi problemi sanitari e con tutta la documentazione richiesta. Se dai controlli dovessero emergere abitazioni prive dei requisiti di abitabilità, potrebbe essere disposto perfino lo sgombero. Bisogna immediatamente l'acqua. Qua siamo nello Stato italiano. O dobbiamo dire che non ci sono capacità istituzionali del sindaco e degli organi di governo locale? Gli abitanti di Maddalusa continuano a chiedere una sola cosa, l'acqua. Io vivo normalmente in Germania, vengo qua che la terra mi chiama. Io sono pensionato, la terra mi chiama, arrivo qua e vedo queste cose, mi viene da scappare un'altra volta, guardi. Mi viene da scappare, ora arrivano i miei figli, non so come fare, devo fare viaggi, andare e venire tutti i giorni. È assurdo veramente. Sulla crisi interviene anche la CGIL di Agrigento. Il segretario Alfonso Buscemi sostiene la protesta degli agricoltori di Naro e chiede interventi immediati sulle reti idriche, manutenzione delle condotte e una programmazione efficace per garantire acqua a imprese e lavoratori. Respiriamo un po' con il festino di Santa Rosalia a Palermo, tra tradizione e numeri da record. È già scattato il conto alla rovescia in vista dei momenti culminanti martedì con la sfilata del carro della Santuzza e in città sono in arrivo tantissimi turisti. Marco Gullà. Oltre 150 agenti della polizia locale per strada, rafforzamento dei presidi della RAP, forze dell'ordine in servizio in ogni varco, 350.000 persone previste. Sono alcuni dei numeri del festino di Santa Rosalia giunto alla 402esima edizione e che avrà il suo clou nella serata di martedì con la sfilata del carro della Santuzza. Il countdown è già scattato per un appuntamento che come ogni anno unisce tradizione, fede e cultura. La notte più lunga di Palermo, quando in 350.000 persone si riverseranno per le strade del centro per il rito della Santuzza, vale circa 3 milioni di euro, cioè oltre 3 volte e mezzo quanto è stato speso per il carro, gli spettacoli, gli eventi e le coreografie. Ma da alcuni anni il festino di Santa Rosalia è diventato un brand turistico, lo dicono i numeri. Nei 3 giorni caldi, tra il 13 e il 15 luglio, secondo Federalberghi, le presenze turistiche a Palermo aumenteranno del 10%, rafforzando la crescita dell'anno scorso dell'8% e soprattutto allungando la durata del soggiorno medio in città, che passa da 2,8 a 3,2 notti. Per le strade del Cassole, Quattro Canti o a Porta Felice si incontreranno così molti visitatori che vengono da Francia, Germania, Regno Unito e Stati Uniti, i paesi che rappresentano la fetta più consistente degli arrivi stranieri. Non è un caso che tra le novità di quest'anno debutterà anche il Festino in Tasca, una web app in 4 lingue, italiano, inglese, francese e spagnolo, con mappe interattive, informazioni storiche, tradizioni e la traduzione dei testi recitati, costruita proprio per i turisti. Musica, 25 anni di carriera, milioni di dischi venduti e un tour evento che si concluderà a Messina domani sera. Tiziano Ferro saluta il suo pubblico con l'ultima notte di Stadi 26, un concerto che è anche una celebrazione. Roberta Lunghi. La differenza tra me e te, tu come stai bene, io come sto. Le luci degli stadi si accendono per l'ultimo atto di un tour che è anche una celebrazione. È Messina ad accogliere il gran finale di Stadi 26, con cui Tiziano Ferro festeggia i 25 anni di carriera, milioni di dischi venduti e un repertorio che continua a unire generazioni. L'amore è una cosa semplice e adesso te lo dimostrerò. Lo stadio San Filippo si prepara a trasformarsi in un enorme coro, rispettata per il 12 luglio la previsione del sold out. Migliaia di persone sono pronte a cantare per almeno 2 ore le grandi hit di Tiziano Ferro, diventate le canzoni di tutti. Le canzoni che fischiettano i tassisti o i muratori o i miei fan, o che sono entrate nelle suonerie o nelle colonne sonore dei viaggi di nozze delle ragazze che magari da adolescenti mi ascoltavano e che adesso sono diventate mamme. Una produzione imponente, una band internazionale, ballerini, 3 maxi schermi, una passerella che porta l'artista nel cuore del pubblico.
Sarà una notte di emozioni da condividere per aggiungere una pagina a quel viaggio iniziato 25 anni fa con una parola che era e continua ad essere l'emblema di un artista e di un essere profondamente umano. Domani sera a Messina. Anche la Sicilia commossa per la morte di Peppino Di Capri e di Busetto Palizzolo nel Trapanese, e Alessandro, il bambino che ha interpretato Peppino, piccolo pianista, nel film TV Champagne. E 50 anni fa c'è stato un memorabile concerto del cantautore a Selinunte. Laura Spallanti. Eccolo Peppino Di Capri in una foto in bianco e nero mentre canta Piccerè. Piccerè, piena la me, non pensiero, non è niente, che può dare una compagnia. Quella notte di Selinunte è uno dei legami più suggestivi tra il cantante e l'isola. Poi 50 anni dopo, come luogo da cui è arrivato il giovanissimo talento chiamato a prestare volto e mani alla sua infanzia, Alessandro Gervasi, 6 anni, di Busetto Palizzolo, dotato di un talento fuori dal comune, da un orecchio assoluto, scelto per interpretare Peppino Di Capri bambino nel film televisivo Champagne trasmesso su Rai 1. Il ragazzino di Busetto era stato ospite nella seconda serata del Festival di Sanremo, dove aveva eseguito Champagne, la canzone più famosa dell'artista. Un'immagine semplice, quella rimandata dallo schermo quella sera, ma capace di unire idealmente due infanzie lontane, quella di Giuseppe Faiella, che da piccolissimo suonava per i soldati americani a Capri, e quella di Alessandro, partito da Busetto Palizzolo per arrivare sul palco più famoso della musica italiana. L'artista aveva incontrato il bambino alcuni mesi dopo. L'incontro assume oggi un significato ancora più forte, rappresenta quasi un passaggio simbolico tra generazioni, da un pianoforte suonato nella Capri degli anni 40 a uno suonato da un bambino siciliano nel presente. Peppino. Tra poco il calcio con il Palermo che ha iniziato la preparazione della nuova stagione in Trentino, e il Catania che concluderà il 26 la prima fase di ritiro. Vi aspetto. Calcio al via agli allenamenti in ritiro per il Palermo che ha iniziato la preparazione in Trentino. Primi scatti rosanero per i 3 ultimi arrivati, Hernani, Estevez, Cassandro. E in arrivo c'è anche Rao, Marco Gullà. Baci, abbracci, saluti e risate, il Palermo si è ritrovato in ritiro in Val Gardena per iniziare la preparazione in vista della prossima stagione. Presenti i nuovi acquisti Estevez, Cassandro ed Hernani, mentre i primi ad arrivare sono stati Ranocchia, Palumbo, Peda, Pierozzi e Nespola. Oggi doppia seduta, i primi allenamenti saranno dedicati alla preparazione fisica, poi inizieranno anche quelli dedicati alla tecnica e alla tattica. Nel corso del ritiro il Palermo disputerà 5 gare amichevoli. I rosaneri affronteranno il Gardena, l'Ingolstadt, il Paradiso, il Norimberga e l'Icralis. Mercato. Il Palermo è sempre più vicino ad Emanuele Rao, che nell'ultima stagione ha vestito la maglia del Bari, una trattativa che potrebbe presto entrare nella fase decisiva e regalare a Filippo Inzaghi un nuovo rinforzo offensivo. Resta da capire la formula dell'affare, verosimilmente in prestito, ma già nelle prossime ore i rosanero potrebbero effettuare l'affondo decisivo per chiudere la trattativa. Sugli esterni vengono monitorati anche Compagnon del Venezia e Rui Modesto dell'Udinese. Nel ruolo di vice Poyampalo verranno fatte valutazioni sulla posizione di Ledu Aron, che resta sotto osservazione. Da lunedì nasce al Massimino il nuovo Catania targato Longo. Il riconfermato Allegretto e il giovane portiere De Falco hanno già effettuato le visite mediche. Sergio Colosi. Non voglio spiegare ai catanesi la storia di Catania, però mi piacerebbe pensare che la squadra abbia il coraggio di Sant'Agata e abbia anche il proprio allenatore la capacità di essere un po', di curare i propri calciatori, il proprio stemma, e quindi la cura dell'elefante, no? E quindi mi piacerebbe che l'aspetto identitario
sia tale poi da trasformarsi in campo in modo determinato. E quindi io sono qui per dimostrare la possibilità di dare una svolta non alla mia carriera, ma di dare una svolta a tutti noi. Emilio Longo esalta i valori identitari di Catania e dei catanesi, toccando le corde giuste del cuore e dell'anima, anche quelle dei calciatori. Nessuno è fuori dal progetto, ognuno può giocarsi una chance. Abbiamo un buon punto di partenza. Il ringiovanimento di cui parlava il direttore ieri non deve essere un ringiovanimento soltanto anagrafico, ma anche nella mentalità. Quindi io potrei trovare giovani che sono vecchi nella mentalità, come potrei trovare vecchi che sono giovani. La cosa diversa è se si è integri o no fisicamente, e quello lo valutiamo, lo valuteremo tutti insieme, ma io ho bisogno di gente che sia disponibile a fare un calcio dominante. Da lunedì al Massimino nasce il nuovo Catania. La prima fase di ritiro si concluderà il 26 luglio. Si sono già sottoposti alle visite mediche il riconfermato Andrea Allegretto e il giovane portiere Cristian De Falco, ex Igea Virtus. Noi ci fermiamo qui, grazie, buon pomeriggio. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.